Gianni La mia madre Gianni Io no, non è per cosa, io la zia, la zia no, non me la sento Che la porto alla stazione? Che devo fare? E stanotte c'ho la notte in ospedale Me dovresti tenere, mia madre 20 minuti prima, prende la compressina bianca di Don Peridone per la digestione E' arrivata Grazia, la mamma di Marcello Marina, apri per favore, io devo apparecchiare Voglio stare da sola Grazia, ma tutta la pasta al forno che sei maniata Tiè, prendete la televisione e vattene E fammi vedere il bastone del comando Ma hai una bella vita Sì, fortunata Sì, sì, vai Vicky Sì, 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 Maria E ritorneremo ancora di nuovo Certo, a me quando volete E festeggeremo sempre alla buona Certo, a me quando volete A me quando volete Sì, sì, ma tutta lappa